Arriba l'estate, che caldo infernale, le case infuocate, ognuno sta male, soltanto le mogli, son tutte partite, con mille bagagli, ai monti ed al mar. Adesso vado da mio papà in Francia e poi faremo un giro in Scozia. Io vado a Civitavecchia. La moglie se ne va e il marito sta in città, il povero marito rimane incustodito, la moglie se ne va ma il marito pensa già a qualche scappatella che da tempo vuole far. Cuccioletta ? No. Pallottina. Ma che ? Cicciolona. E che sono, grassa io ? No, ma come faccio a indovinare come la chiamavano quando era bambina, eh ? Ti piace, eh ? Cos'hai, Salerina, mica da piangere ? Ah, lo so, per te non lo è di sicuro. Beh, cosa vuoi dire ? Se non lo capisci da te ? Ah, che cominciamo la storia dell'altra sera. Credi che il capitano, quello lì, la sposerebbe se non ci fosse di mezzo quel bambino ? Ma chi mi frega di quello che fa Clark Gable ? La moglie se ne va e il marito sta in città, il povero marito rimane incustodito, la moglie se ne va ma il marito pensa già a qualche scappatella che da tempo vuole far. E' in vendita. Perchè ? Vi piace ? Si. E quanto sarebbe disposto a pagare ? Diecimila lire. Va bene, affare fatto. Oh, quant'è buona la cameriera, la veneziana che sta sempre in sottoveste sul balcone a canticchiar. Samba, scuola e bailonne. La moglie se ne va e il marito sta in città, il povero marito rimane incustodito, la moglie se ne va e il marito sta in città, il sole è abbandonato ma si sente un gran fascià. A Marina di Massa è capitata una signora. Scusate. Certo, signora, moglie di un commerciante. Pino a sabato, un'ora prima che arrivasse il marito da Roma, questa si è comportata come... Mezzo, l'avete capito ? Ha staccato il telefono, sto geloso. Cornuto ? Ne dici di balle, l'hai quasi convinta, ma torna il più bello, la dolce metà. Oh, ma che ti ho fatto ? Oh, quella cameriera ! Senti, ti va di venire al cinema ? Eh ? Mi devo vestire, ci impiegherò un'ora. Ma quale ora ? Sì, addio ! Dieci minuti, eh ? Sì, senti una cosa, porta i soldini. I soldi. Oh, la grana, la grana ! La moglie tornerà e il marito che farà Il povero marito riprende la sua vita La moglie tornerà e il marito pensa già A quella scappatella che purtroppo non farà A quella scappatella che purtroppo non farà Mi lascia, spiegherà tutto lui. Leonella ! Quante ne avevi ? Ti giuro, non c'è niente di male. Non posso spiegarti adesso io st'estate in bianco. La moglie tornerà e il marito pensa già A quella scappatella tanto bella che non fa A quella scappatella tanto bella che non fa A quella scappatella tanto bella che non fa Rст Grazie a tutti.